come fossi un bambino che ritorna deluso c'è Morgan a fare da richiamo nazionale alla manifestazione ma soprattutto ci sono loro i 12 talenti arrivati da tutta Italia per partecipare al Calvizzano Festival d'Autore nato per volontà dell'amministrazione comunale con l'obiettivo di dare un'opportunità ai giovani musicisti ed è Pugliese la vincitrice della terza edizione Sof, soli 16 anni, ha convinto la giuria con il suo brano Cicatrici aggiudicandosi anche il premio della critica della giuria di esperti dedicato alla memoria della giovane Sara Ricciardiello ragazza di 19 anni di Calvizzano morta dopo un incidente stradale a Licola ai nostri microfoni il sindaco di Calvizzano Giacomo Pirozzi Spero che negli anni a venire possa diventare un festival finanziato con fondi sovracomunali oltre quelle che abbiamo possa diventare un punto di riferimento importante per la regione Campania quindi come tanti eventi tipo eventi culturali tipo il premio Cimitile, il premio Sergio Bruni che vengono finanziati anche questo evento possa essere finanziato in maniera egregia dalla regione o dalla città metropolitana o dal ministero dei beni culturali La serata conclusiva del festival presentata da Gianni Simioli e Mariangela Chianese dopo l'esibizione dei 12 Under 35 scelti dai due direttori artistici Peppe Cavallo e Danilo Festinese ha vissuto il suo momento clou con l'esibizione di Marco Castoldi in arte Morgan l'ex giudice di X Factor e leader dei Blue Vertigo ha cantato per il pubblico che ha riempito la villa per quasi due ore Morgan ha alternato brani del suo repertorio da solista e di band con cover di artisti classici della musica italiana come Fabrizio De Andrè e Luigi Tenco Proveri d'averti denuncia Proveri d'averti denuncia Grazie a tutti.